Quello dell'Istituto Agrario di Cividale è un percorso lungo 100 anni che ha avuto un ruolo importante per lo sviluppo dell'agricoltura e dell'enologia in regione e continuerà ad averlo anche in futuro. Questo in sintesi il contenuto del messaggio portato oggi dagli assessori regionali all'istruzione e alle risorse agroalimentari alla cerimonia del centenario dell'Istituto Tecnico Agrario Paolino d'Aquileia di Cividale del Friuli. Nato nel 1924 come scuola pratica di agricoltura e poi divenuto scuola tecnica agraria, è il più antico istituto agrario del Friuli Venezia Giulia. Dal 1960 al 2023 sono oltre 4.000 gli studenti che hanno conseguito il diploma e più di 500 gli specializzati in viticoltura ed enologia. Nessun'altra filiera è così rappresentata in Friuli Venezia Giulia come quella legata alla viticoltura e all'enologia, all'interno della quale l'Istituto Agrario di Cividale rappresenta un'eccellenza. All'evento era presente anche l'assessore Stefano Zanier, che ha sottolineato come l'agricoltura dovrà mantenere il ruolo di produttore primario da cui non si può prescindere per il sostentamento della popolazione globale e sarà perciò fondamentale rafforzare l'attività formativa di aggiornamento tecnico per consentire agli imprenditori agricoli di continuare a operare nel settore, e ha poi messo in luce l'importanza dell'istituto nel dare linfa al sistema agricolo regionale attraverso la formazione dei propri studenti. Nel corso dell'incontro è stata infine presentata la pubblicazione Un viaggio lungo un secolo, 100 anni di istruzione agraria a Cividale del Friuli, che ripercorre in 160 pagine e oltre 500 immagini la storia dell'istituto e comprende l'elenco classe per classe di tutti i diplomati degli ultimi 60 anni. Tra gli altri presenti la sindaca di Cividale del Friuli Daniela Bernardi, il dirigente scolastico dell'istituto e numerosi ex allievi ed ex dirigenti.